E' partita, adesso in questo momento la partita, subito il giro per l'Ansillotta, si appoggia all'indietro per il numero 5, Amato. Adesso c'è il lancio, posizione regolare di diritto, la conclusione, c'è il gol di diritto, proprio in questo momento. Larga tutto per Criscuolo, si fa vedere anche Marco Passero, palla per Ruggeri. Pallone morbido, Tricarico all'interno dell'area, la conclusione, il gol! Gianmarco Tricarico, 1-1 e siamo a 30 minuti proprio in questo momento. Già il bisogno che va a riequilibrare le sorti di questo match, con Gianmarco Tedesco. Amici di SET TV, ben ritrovati ancora una volta per il secondo tempo. 1-1 il risultato fino a questo momento, qui allo stadio Giovanni Mora di Vallo della Lucania, si riparte. Credo un po' meglio la Gelbison, sicuramente. Pronto Tedesco? 5 minuti, 13 secondi, ancora la gol! Francesco Sica! E c'è il gol, 2-1! Era nell'area il gol! Si poteva quasi toccare il gol della Gelbison. Dopo tre tentativi, due miracoli, c'è il gol di Francesco Sica. Pulbito in avanti, Montaldi su Ruggeri e crolla in terra, calcio di rigore per il Monopoli. Fischio dell'arbitro, Strambelli contro Carotenuto. E c'è il Carotenuto! E' come un gol questo! Parada di Carotenuto! Abbracciatissimo, tricarico, fischio dell'arbitro. Tanto movimento all'interno dell'area. L'anzillotta, la conclusione! E c'è il gol, 2-2! Pari il Monospolis. Che va via senza pallone, però. Scivolata adesso, Criscuolo. C'è il secondo giallo per Criscuolo. Sicuramente, sinceramente, esagerato per questo calcio di punizione. Esposito di testa per Santo Nicola. Passaggio per Tedesco. All'interno dell'area, Tedesco crolla in terra e c'è il rigore! Calcio di rigore per la Gelbison. Tedesco sul pallone. La conclusione! Gianmarco Tedesco. 3-2. Sotto la tribuna Tedesco. Doppietta per lui. Intelligentemente lo fa scorrere, lo manda in avanti. E sono tre fischi! Come sono i tre punti! Che la Gelbison conquista! Questo stadio amico. Finalmente una partita bellissima. Finita per tre a due con Gelbison, con un giocatore in meno, una doppietta di Tedesco. Il gol di Sica.